Bonjour. E oggi sono parcheggiato a circa 5 metri dal lavoro. Buono, quasi quasi vado a piedi. Buono, mi tocca spostare il camper perché hanno già spaccato il cazzo in giro, perché c'è il camper parcheggiato qua, non va bene. Cioè, il mio camper 5,40 metri è più corto di tanti pick up che girano in giro. Sto dentro al parcheggio, non metto giù i piedini anche perché non ce li ho, non apro le finestre, non usacci, però per evitare, sai, rotture di balle in zona andiamo a metterlo da un'altra parte e vediamo dove. Quello è bello. Sono buone le tue pappe? Vediamo la coda cosa dice. Sono buone, tanto buone le code, le pappe di Amy. Ci piacciono le pappe. Oh boh, allora per sto mese che faccio da st'altra parte, che è un altro paese, niente, lascerò il cane pericoloso a casa. Povero cane, dopo me lo ripiglio quando torno di là, giustamente. Sì, nel senso che durante il giorno è a casa e alla notte dormiamo assieme. Allora, qua abbiamo attaccato col biadesivo e adesso gli ho prefatto il buco e due fermole. Ottimo, portachiavi. Allora, questo un'altra vite, e questa era quella della scopa che aveva due chiodini qua e si era staccato giustamente. Adesso gli ho allargato il buco col trapano. Eccola, questo è il fermascopa, così non si muove più. Del lusso. Poi questi io volevo toglierlo. Anche questo, cazzo, sono ste robe, non so, sti zappini inutili e brutti. Da rifare un po' nuovo, un po' alla volta. Volevo attaccargli questo qua, ecco, spacca. Allora, questo ha il biadesivo da togliere perché, mo te spiego, la matita per segnare. Ok, io matita per la tenda qua avevo pensato a un qualcosa del genere, nel senso che se noi questo qui, vediamo, la tenda arriva a massimo alta fin lì, quindi lo possiamo mettere alto qui, ok, a questa altezza qui. Guarda, faccio prima il segno, dopo ti faccio vedere. Quindi per cui io metterei qui così, e vaffanculo che devo ancora fissarla, che si appoggia qui e dopo questa spingendola fa tac, eccola, e si aggancia. Sarebbe fantastico così, anzi sarà fantastico così. Anche il biadesivo quel cazzo lì, cazzo è duretto, c'è qualcosa dietro, dovrebbe andare. Andato. Ok, non per fare discorsi da femmine, ma è meglio che sia duro, così tiene di più, no? E quello lo vedo, li vedo tutti e due, piano, ti vedo come su Avatar, te vedo, eccolo là, perfetto. Per mettere la vite ci vuole la vite, occhio, qua il bastone. Questa perché è fuori così? Giusta. Eccola. Eccola. Dentro qua abbiamo detto così, l'appoggio qui e dopo clic. Eccola là. Perfetta, cazzo. Eccellente. Questa qua ferma. Guarda che roba. Che lavori incredibili. In più mi sta qualcos'altro lì, ma non so cosa mettere. Vabbè. Poi questi
Ne metterei uno, una 2 e una 3 al centro. Sì. Psycho Circus, Psycho Circus. Tac. Eccellente, perfetti. Perfetti. Andiamo via l'invidamento. Così, per se c'è caldo, roba del genere, non si scolano. Qua la macchina fotografica, eccolo lì, ci sta da Dio. Qua devo pensarci. Beh, spessore c'è. Quasi quasi. Vedo qua io. Sì, sì. E gli occhiali. Allora io direi, ma dietro qui, quasi quasi. Vediamo. Io vedi gli occhiali li appoggerei qua, che qua c'è proprio giusto la cosa. Qua inizia a essere che non va bene. Qua se ci va il monitor poi neanche non ci si sta. Quindi meglio piuttosto qua. Lasciata giù. Maremma maiala. Aspetta che qua apriamo che ho chiuso. Eccola. Che vedi? Un po' più di luce. Tattara, smontata al letto, tutto una coppate, tutto. Vedi, l'ho presa apposta a sta lunghezza, così non vado a sbattere né niente. So neanche se ti sto inquadrando giusto. Ecco, su una testa in giù. Sembra quasi un'operazione militare sta roba. Porca miseriaccia. Il mio porta occhiali qua, perfetto. Vai, fracca sulla vite. Cos'è sta roba? Vai. Che lavori. Comunque guarda, io faccio così, tac, e me li metto là. No, non va bene per questo lavoro qua. Per carità, mi servirà comunque questa roba qua. Ho bisogno di prenderlo più grande, vedi? Come si può fare? Ok, come si può fare? Tanana, rosso ergal tra l'altro. Questo noi ce lo mettiamo qui, guarda, tac, gli occhiali. Intanto, fino a nuova solution, eccola, perfetto, cazzo. Tutto rosso, tutto in pandan. Ecco, oggi avevo visto, non capivo a cosa poteva servirmi. Qua vendono delle taschine con la retina, io qua posso mettermi il cellulare. Eh sì, che ogni volta mi va giù per il letto, perfetto, qua il cellulare, qua lo carichi, no? Eccellente, guarda, l'ha presa, vedi? E via. Attacca a far scuro, alla fine ho deciso di metterlo qua, proprio qua, ho deciso, ISO. Vediamo se ci arriviamo sotto carica, che si è scaricato. Sì, perfetto, number one. Troppa potenza. Allora mi serve, prima mi fai un buchetto. Eccellente. Ah, che bello adesso, benissimo. Molto full optional. Dopo cosa ho preso? Ti spiego, sto termometro qua, che è un termometro a barboni, però in parte c'erano tutti quelli da soldi che segnavano la temperatura, e io ho preso quello da barboni che segnava la stessa temperatura di quello da soldi, quindi vuol dire che è quello meglio tarato. Pensavo di metterlo qua, qua c'è tutto il pannello, secondo me qua ci sta da Dio. Vediamo come è fatto. Vediamo. Cos'è, un bioadesivo? Mi sembra buono. Direi di sì. Che è la parte alta. O è meglio metterlo su una parte bassa? Tipo qua. Sì, secondo me è meglio qua. Perché sai che il calore va verso l'alto, quindi meglio qua. A metà via. Da Copagli qui che fa sta roba. Ah, Dios mios. Dai, adesivo. Eccola. Non fare il sustelo. Oh là.
ce l'abbiamo fatta. Adesso metterlo dritto e proprio sotto sotto, così, vai. Eccola, eccellente, eccellente, stesso colore, pandan, perfetto. Ho preso un altro faretto a led per il discorso che ogni volta non riesco ad andare a letto, e c'hai 5 lampadine a led e le batterie già incluse, quello che ti avevo già fatto vedere, no? Lo attacchi come vuoi, molto comodo, pratico. Le batterie, che è il monaco? Fa Formula 1 qua. Porca miseria. Vabbè, dai. Il biadesivo è a strappo, questo perché si deve cambiare le batterie. Buono, adesso sta qua, attacchiamo là, proprio là, io direi qua così, là, tac e tac, così. Se devo andare a letto, spegniamo la luce qua, io non vedo un cazzo, metti che è buio pesto, tac, così, metto la mia scaletta, monto, attacco l'altra e spengo. Eccellente, eccellente, excellent. Dove abitiamo oggi? HK. Guarda che bel giardino che ha l'Amy.